Ciao a tutti, questa è una collaborazione riguardo i segni zodiacali con tre ragazze meravigliose. Stella Polare Girl ha interpretato il segno della Vergine facendo questo make-up viola e rosa a dir poco bellissimo. The Ale Romy World ha interpretato il segno dei pesci con questo make-up artistico sui toni dell'azzurro. E Bea Ozaki ha fatto questa bellissima nail art riguardo il segno della bilancia. Io ho scelto di interpretare lo scorpione, il mio segno. Infatti io sono Scorpione, ascendente Scorpione. Quindi vi posso assicurare che i nati sotto il segno dello Scorpione sono persone critiche e polemiche, dei rompicoglioni che andrebbero banditi dallo zodiaco. Introversi e scostanti si chiudono spesso in se stessi, la compagnia perfetta se ti vuoi deprimere in una giornata piovosa invernale. In amore sono gelosi e possessivi. In una sola parola, velenosi. A parte gli scherzi, ora se vi interessa seguite il tutorial. Mando un bacio alle altre tre ragazze che hanno collaborato con me e le ringrazio tantissimo. Ciao! Ho cominciato a disegnare una specie di forma un po' stilizzata dello scorpione, anche se mi sa che sembra più un'aragosta che uno scorpione, però fidatevi, non è un'aragosta. Ho usato questo pennellino da nail art e dell'ombretto nero matte. Queste sono le zampette. Poi comincio a fare la parte della coda. E ora lo vado a riempire con un eyeliner. Ingrosso un po', lo spessore delle zampe. E faccio questa specie di ombra. Poi vado a sfumare con un cotton fioc. Ora per il trucco degli occhi prendo un nero matte e lo metto all'estremità esterna dell'occhio. E anche in quella interna. Poi prendo un rosso, sto usando la palette 120 Color Matte della Blush Professional, lo sfumo insieme al nero, prendo questo pennello da sfumatura di Fraulein e poi in alto metto un bianco, aggiungo il rosso anche sotto, poi metto l'eyeliner. Per la bocca faccio un gioco di sfumature tra il rosso e il nero. Il nero è una matita da labbra e da occhi, insomma una matita tuttofare. E il rosso è un rossetto di Kiko.
il mascara, questo volumizzante di Kiko, e con questo è finito. Un bacio a tutti.